Parliamo di futsal, giovanile in particolare. Siamo in collegamento con Marco Chiuzzotto, presidente del Mestre Fenice Calcio a 5. Innanzitutto, presidente, buonasera e grazie per aver accettato nuovamente il nostro invito. Buonasera a te, Beatrice, e buonasera ai tuoi telespettatori. Grazie Marco. Allora, parliamo, come dicevamo in apertura di intervista, di futsal giovanile, perché le squadre del Mestre Fenice sono impegnate in questo momento alla Montesilvano Futsal Cup. Come stanno andando le cose? Stanno giocando l'Under 15, sono due squadre che abbiamo schierato a questa competizione, l'Under 15 e un Under 9. L'Under 15 ha iniziato un po' zoppicando, perdendo le prime due partite, ma si è rifatta subito dopo e ne ha vinte altre due. Adesso il torneo sta procedendo con le varie fasi eliminatorie e nei prossimi giorni sapremo un attimino che finali andremo a fare, se quelle dal primo all'ottavo o dal nono al quindicesimo, mi sembra. L'importanza di questo torneo. Un'importanza di questo torneo è perché dà la possibilità ai nostri ragazzi intanto di confrontarsi con compagini e ragazzi stranieri, insomma, che vengono da tutte le parti del mondo. È una kermesse molto importante, una kermesse storica del calcio a 5 e che dà sia la possibilità di crescere ai ragazzi sotto l'aspetto, diciamo, sportivo, ma anche sotto l'aspetto personale, perché insomma si confrontano con dei ragazzi che vivono altre realtà. Non dimentichiamoci poi di 3 elementi molto importanti del Mestre Fenice Under 19. Parliamo di Tommaso Zanotto, Geremia Bui e Alessandro Guariento, che sono impegnati alla Futsal Week di Porec. Sì, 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 sono stati tutti e tre convocati, è un nostro orgoglio perché insomma schierare tre ragazzi in Under 19, nazionale Under 19 non è cosa da poco, se lo meritano perché veramente sono dei ragazzi che fanno dei sacrifici non da poco, cioè questi ragazzi lavorano e si allenano, cioè lavorano, studiano e si allenano tutti i giorni e sappiamo bene che il calcio a 5 è uno sport, tra virgolette, minore, non è quello sport che uno dice lo investo perché magari investo tempo perché magari poi in futuro posso anche ritagliarmi una carriera da professionista con degli ingaggi che si sistema per tutta la vita. Questo è proprio una passione, una volontà. Noi siamo orgogliosi di questo perché comunque i ragazzi si impegnano senza essere, diciamo, come posso dire, obbligati a farlo. Loro lo fanno perché se lo sentono, perché gli piace, perché comunque vedono che con il sacrificio ottengono sia risultati nel campo sportivo, ma soprattutto anche a scuola, perché i ragazzi a scuola vanno molto bene. Sport, dicevamo, minore dal punto di vista della risonanza mediatica, ma non certo dal punto di vista dell'impegno, perché come dicevi tu sono ragazzi che studiano e fanno sport e non è semplice conciliare le 2 cose. No, assolutamente sì, sì, nel senso di sport minore, nel senso che è anche uno sport che poi quando ai massimi livelli sicuramente non si può paragonare ai ritorni che ha un calcio a 11 o anche nel basket, quei sport che sono seguiti dalla massa e che comunque poi anche quando vai a fare il professionismo in quegli sport là ti ritagli dei compensi notevoli, insomma, cioè dico loro proprio lo fanno con una passione che è da premiare per come sono anche come ragazzi, ragazzi sempre entusiasti, ragazzi sempre sorridenti, ragazzi che si impegnano e non creano problemi, cioè veramente sono un punto d'orgoglio per la nostra società. Come un punto d'orgoglio è sicuramente il settore giovanile che vogliamo riassumere un po', le attività di questa stagione appena conclusa, come sono andate? È andata molto bene il settore scolastico, abbiamo tanti ragazzi, tanti bambini che hanno iniziato questo sport, che lo seguono con passione e che sono seguiti dai nostri allenatori veramente con grandi risultati. Poi passiamo al settore agonistico, che abbiamo l'Under 15, l'Under 17, l'Under 19, dove con la formazione Under 15 e Under 19 siamo riusciti a qualificarci per le Final Four
scudetto, che purtroppo non ci hanno portato lo scudetto, ma insomma già essere tra le prime quattro società d'Italia mi sembra che sia un buon risultato, soprattutto il primo anno, anche perché oggettivamente noi investiamo molto, sia tempo e anche quando c'è da spendere qualcosa sul settore giovanile, perché è il nostro futuro quello, cioè, quando poi le società riescono a farsi i giocatori in casa, penso che sia il valore aggiunto, perché crescono con il valore della società dentro, cioè nel senso lo portano nel cuore, sono cresciuti con quello stemma nel petto e se lo portano avanti sperando di arrivare in prima squadra. Chiarissimo. E dunque per averci offerto una panoramica del settore giovanile, degli impegni attuali, quelli passati e anche appunto aver sottolineato l'importanza della cosiddetta cantera per il Mestre Fenice Calcio a 5, ringraziamo il presidente Marco Pizzotto Se per mi essere stato permetti, con Beatrice, noi. Prego, voglio, sì, grazie a te, ma voglio un po' allargare il ringraziamento sia ai ragazzi che si applicano, ma soprattutto anche certo. ai tecnici e ai dirigenti che li seguono questi ragazzi, perché non è semplice. Sono dei ragazzi che hanno bisogno comunque anche di supporto morale, noi glielo diamo, e se hai il dirigente e il tecnico che lo fa con passione e competenza, questi ragazzi vengono aiutati. Ecco, volevo espandere e allargare questo mio ringraziamento anche ai tecnici e ai dirigenti. Giustissimo Marco, anche perché non dimentichiamoci che si tratta di ragazzi adolescenti, che è un'età molto particolare. Bravissimo, bravissimo. Noi abbiamo Gianmarco Marinato che segue i ragazzi, che è un psicologo e ha fatto un grandissimo lavoro aiutando sia i ragazzi sia le famiglie, ma soprattutto quando vengono aiutati hanno dei benefici sia a scuola che anche nel settore, dello sport, però diciamo che non è solo orientato all'aspetto sportivo. A noi ci interessano che i ragazzi crescano bene, che vadano bene a scuola e che siano più possibile felici di affrontare questi impegni sportivi. Direi che sono ottime premesse, un'ottima filosofia. Grazie ancora Marco per essere intervenuto. Grazie a te, grazie a tutti, buona serata.